famiglia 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 fratello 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 nonni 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 madre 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 cappotto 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 cappello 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 nonna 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 nonno Sangue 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 Casa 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 Famiglia Famiglia Fratello Fratello Nonni Nonni Madre Madre Cappotto Cappotto Cappello Cappello Nonna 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 Nonno Sangue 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 Casa Casa Osso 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 Cervello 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 Orecchio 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 Occhio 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 Dito Orma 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 Capelli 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 Mano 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 Osso Osso Cervello Cervello Orecchio Orecchio Gomito Gomito Occhio Occhio Viso Viso Dito Dito Orma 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 Capelli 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 Mano Mano Capo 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 Tacco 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 Ginocchio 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 Labro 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 Músculo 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 Chiodo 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 Collo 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 Naso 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 Costola Costola Spalla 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 Capo Capo Tacco Tacco Ginocchio Labro Labro Muscolo Muscolo Chiodo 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 Collo Collo Naso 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 Costola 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 Spalla Spalla Scheletro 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 Cranio Pollice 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 Dito del piede Lingua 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 Dente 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 Capi di abbigliamento Stivali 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 Reggiseno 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 Scheletro Scheletro Heightro Stival Scagli Papper Cloitor Stival Stival Sc cima Men Cout Lingua Dente Dente Sorella Sorella Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Stivali Stivali Reggiseno Reggiseno Slip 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 Berretto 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 Vestito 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 Bicchieri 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 Borsetta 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 Collana Collane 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 Squillare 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 Camicia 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 Pantaloncini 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 Gonna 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 Slip Slip Berretto Berretto Vestito Vestito Bicchieri Bicchieri Borsetta Borsetta Collana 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 Squillare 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 Camicia Camicia Pantaloncini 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 Gonna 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 Calcini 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 Maglione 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 Maglietta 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 uniforme camicetta camicetta portafoglio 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 sala da pranzo sala da pranzo camice da notte camice da notte camice da notte camice da notte recinto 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 soggiorno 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 calzini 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 maglione maglione maglietta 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 uniforme uniforme camicetta camicetta camice da notte camice da notte Camice da notte Recinto Soggiorno Fazzoletto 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 Marciapiede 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 Finestra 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 Cortile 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 Guanti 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 Camino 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 Verdure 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 Cittadina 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 Appartamento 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 Municipio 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 Fazzoletto Marciapiede Marciapiede Finestra Finestra Cortile Cortile Guanti Guanti Camino Camino Verdure Verdure Cittadina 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 Appartamento Appartamento Municipio Municipio Parco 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 Piazza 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 Posteggio Piazza Piazza Negocio di verdure Costruzione Costruzione Forno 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 Gamba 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 Caviglia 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 Parco Piazza Piazza Mutandine Mutandine Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Libreria Libreria Negocio di verdure Negocio di verdure Costruzione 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 pesca piede piede ciliegia ciliegia carta igienica carta igienica credenza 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 doccia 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 vita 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 orecchini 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 vasche da bagno vasche da bagno vasche da bagno vasche da bagno Tenda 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 Pesca Pesca Piede Piede Ciliegia Ciliegia Carta igienica Carta igienica Credenza Credenza Doccia Vita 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 Orecchini Orecchini Vasche da bagno Vasche da bagno Tenda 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 Bagno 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 Forchetta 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 Camera Camera da letto Camera da letto Camera da letto Camille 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 Porta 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 Boxauto Zio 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 Cucina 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 Cassetta postale Cassetta postale Cassetta postale Cassetta postale Cassetta postale Guancia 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 Bagno Bagno Porchetta Forchetta Forchetta Camera da letto Camera da letto Camera da letto Camille Camille porta porta box auto box auto zio zio cucina cassetta postale cassetta postale guancia guancia le scale le scale le scale le scale poltrona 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 ceco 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 orologio interruttore della luce interruttore della luce pionoforte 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 immagine tappeto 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 divano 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 tavolo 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 le scale le scale poltrona poltrona cieco orologio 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 interruttore della luce interruttore della luce pionoforte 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 immagine immagine tappeto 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 divano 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 tavolo tavolo tappeto sia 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 sottopraccigli in sottopracciglio Sopracciglio Sopracciglio Pijama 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 Telefono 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 Cugino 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 Televisione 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 Vaso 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 Parete Candela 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 Cugino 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 Sia Sia Sopracciglio Sopracciglio Pijama Pijama Telefono Cugino Cugino Televisione Televisione Vaso Parete Candela Sedia Sedia Pentola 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 Indietro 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 Mucca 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 Cuore Scarpe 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 Bastoncini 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 Caffettiera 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 Coperta Coperta Genitori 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 Pentola Pentola Indietro Indietro Bocca Bocca Cuore Cuore Scarpe Scarpe Bastancini Bastancini Caffettiera Caffettiera Tazza Tazza Coperta Coperta Genitori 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 Pantaloni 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 Bicchiere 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 coltello tovagliolo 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 nastro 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 piatto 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 cucchiaio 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 cancello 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 cintura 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 ciotola ciotola pantaloni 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 bicchiere bicchiere coltello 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 tovagliolo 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 nastro nastro piatto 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 cucchiaio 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 cancello cancello cintura ciotola lavastoviglie lavastoviglie Lava stoviglie Padella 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 Bollitore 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 Unghia del piede Sala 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 Frigorifero Frigorifero Lavello Lavello Tostapane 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 Ombrello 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 Calze autoreggenti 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 Padella. Padella. Bollitore. Bollitore. Undia del piede. Undia del piede. Sala. Sala. Frigorifero. Frigorifero. Lavello. Lavello. Tostapane. Tostapane. Ombrello. Ombrello. Calze autoreggenti. Calze autoreggenti. Cestino. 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 Sciarba. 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 Sveglia. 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 Letto. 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 Soffitto. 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 Pettine. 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 Cravatta. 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 Padre. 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 Asciugamano. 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 Lampada. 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 Cestino. Cestino. Sciarba. Sciarba. Sveglia. Sveglia. Letto. Letto. Soffitto. Soffitto. Pettine. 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 Cravatta. Cravatta. Padre. Padre. Asciugamano. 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 Lampada. Lampada. Stanza utile. Stanza utile. Stanza utile. Stanza utile. Stanza utile. Cuscino. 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 Foglio. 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 Mensola. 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 Il petto. Il petto. Il petto. Il petto. Specchio. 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 Strada. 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 Scala. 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 Povimento. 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 Gioielleria. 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 Stanza. Stanza utile. Stanza utile. Stanza utile. Cuscino. Cuscino. Foglio. Foglio Mensola Mensola Il petto Il petto Specchio Specchio Strada Strada Scala Scala Povimento Povimento Gioielleria Gioielleria Fronte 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 Sapone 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 Spazzolino Spazzolino da denti Spazzolino da denti Spazzolino da denti Spazzolino da denti mento fegato dentifricio dentifricio frutta frutta stomaco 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 seminterrato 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 mela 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 sapone spezzolino da denti spezzolino da denti mento mento fegato fegato dentifricio dentifricio frutta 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 stomaco stomaco Seminterrato Mela Mela Giacca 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 Cassetto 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 Corpo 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 Banana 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 Corpo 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 castagna polmone polmone tetto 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 braccio braccio e limone e limone e limone e limone giacca giacca cassetto cassetto corpo corpo banana banana coscia castagna castagna polmone polmone tetto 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 braccio braccio e limone e limone fragola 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 anguria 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 cavolo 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 Carota Melanzana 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 Fungo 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 Cipolla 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 Pisello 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 Patata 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 Cipolla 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 anguria cavolo carota melanzana fungo cipolla pisello patata patata cibo pane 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 torta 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 caramella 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 paramella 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 pollo uovo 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 latte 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 bistecca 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 acqua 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 fabbrica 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 pane pane torta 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 caramella caramella formaggio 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 pollo pollo uovo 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 latte uovo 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 fabbrica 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 caserma madonna ovo pubblico amico uovo pubblico uovo marcat per Mercato Gesso Museo Museo Poliziotto Poliziotto Ufficio Postale Ufficio Postale Lampione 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 Metropolitana Metropolitana Cabina Telefonica Cabina Telefonica Cabina Telefonica Cabina Telefonica Caserma dei Pompieri Caserma dei Pompieri Ospedale Ospedale Mercato Mercato Gesso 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 Museo Museo Palabino Poliziotto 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 Ufficio Postale Ufficio postale Lampione Lampione Metropolitana Metropolitana Cabina telefonica Cabina telefonica Teatro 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 Semáforo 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 I negozi I negozi I negozi I negozi Barbiere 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 Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di vestiti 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 negozio di fiori fruttivendolo macelleria teatro semaforo i negozi barbiere negozio di caramelle negozio di vestiti pescheria pescheria negozio di fiori fruttivendolo fruttivendolo macelleria macelleria negozio di animali negozio di animali negozio di animali negozio di animali negozio di scarpe negozio di scarpe negozio di scarpe negozio di scarpe negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi erba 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 collina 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 isola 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 l'agro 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 Lago Faro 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 Montagna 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 Frutteto Frutteto Negozio di animali Negozio di animali Negozio di scarpe Negozio di scarpe Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Erba Erba Collina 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 Isola Isola Lago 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 Faro Faro Montagna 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 Frutteto Frutteto Stagno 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 Arcobaleno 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 Mare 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 Cielo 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 Stazione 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 Ruscello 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 Valle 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 Onda Boschi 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 Scuola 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 Stagno Stagno Arcobaleno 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 Mare Mare Cielo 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 Stazione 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 Ruscello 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 Valle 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 Quelle Valle Onda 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 Boschi boschi scuola scuola aereo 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 palloncino nave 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 motoscafo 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 baia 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 ponte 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 nube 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 foresta foresta porto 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 barca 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 aereo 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 palloncino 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 nube nave nave e ar Ponte Nube Foresta Porto Porto Barca Barca Autobus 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 Funivia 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 Auto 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 Autopompa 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 Elicottero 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 Motociclo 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 Paracadute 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 Navicella Navicella Spaziale Navicella Spaziale Navicella Spaziale Succo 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 Funivia Auto Autopompa Elicottero Motociclo Motociclo Paracadute Paracadute Barca a vela Barca a vela Navicella spaziale Navicella spaziale Succo Succo Sottomarino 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 Treno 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 Camion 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 Sedia Rotelle Sedia Rotelle Sedia Rotelle Sedia Rotelle Paese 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 Aroporto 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 Spiagge Spiagge Grotta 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 Scogliera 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 Entrata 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 Sottomarino Sottomarino Treno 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 Camion Camion Sedia Rotelle Sedia Rotelle Paese Paese Aeroporto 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 Spiagge Spiagge Grotta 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 Scogliera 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 Entrata nutr壮 Entrata Asta Porte Bandiera Asta Porte Bandiera Asta Porte Bandiera palestra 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 della giungla palestra della giungla palestra della giungla palestra della giungla biblioteca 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 sala da musica sala da musica sala da musica sedano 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 mais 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 cetriolo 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 porro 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 campo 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 astaporte bandiera astaporte bandiera palestra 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 Sala da musica. Sala da musica. Sedano. Sedano. Mais. Mais. Cetriolo. Porro. Campo. Lattuga. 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 Zucca. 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 Ravanello. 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 Pomodoro. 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 Uva. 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 Uva Melone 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 Arancia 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 Pera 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 Kaki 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 Ananas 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 Lettuga Lettuga Zucca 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 Ravanello Ravanello Pomodoro Pomodoro Uva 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 Melone Melone Zucco Zucca Zucca He Zucca Zucca Maniflä Zucca Zucca ananas birra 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 burro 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 caffè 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 biscotto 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 gelato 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 frittata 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 ostrica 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 insalata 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Tè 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 Birra Birra Burro Burro Caffè Caffè Biscotto Biscotto Gelato Gelato Frittata Frittata Ostrica Ostrica Inselata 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 La minestra La minestra Tè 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 Vino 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 Banca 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 Chiesa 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 Farmacia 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 grande magazzino ufficio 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 posteggio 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 scuolabus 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 laboratorio di scienze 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 pennello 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 Vino Vino Banca Banca Chiesa Chiesa Farmacia Farmacia Grande magazzino Grande magazzino Ufficio Ufficio Posteggio Posteggio Scuolabus Scuolabus Laboratorio di Scienze Pennello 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 Altalena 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 Piscina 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 Aula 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 Libro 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 Borsa Borsa del Libro Borsa del Libro Borsa del Libro Carta Carta Geografica Carta Geografica Carta Geografica Agriturismo Agriturismo Insegnante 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 Manuale Altalena Piscina Piscina Aula Lavagna Lavagna Libro Borsa del libro Borsa del libro Carta geografica Carta geografica Agriturismo Agriturismo Insegnante Insegnante Treatment Manuale Manuale Materiale scolastico Materiale scolastico Materiale scolastico Cartoneria? Sfera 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 Succo d'arancia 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 gomma per cancellare gomma per cancellare tacchino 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 dipingere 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 negozio di giocattoli negozio di giocattoli negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Materiale scolastico Materiale scolastico Cartoleria Cartoleria Sfera Sfera Succo d'arancia Succo d'arancia Compasso Compasso Pastello Pastello Gomma per cancellare Gomma per cancellare Tacquino Tacquino Dipingere Dipingere Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Carta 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 Penna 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 Matita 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 Astuccio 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 Righello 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 Forbici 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 Animali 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 Orso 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 Cammello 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 Coccodrillo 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 Carta Carta Penna Penna Matita Matita Astuccio Righello Forbici Animali Animali Orso Orso Cammello Cammello Coccodrillo Coccodrillo Cervo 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 Elefante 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 Volpe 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 Fiume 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 Giraffa Ippapotamo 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 Canguro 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 Leone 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 Lucertola Lucertola Caffetteria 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 Cervo Cervo Elefante Elefante Volpe Volpe Fiume Giraffa Ippopotamo Ippopotamo Canguro Leone Lucertola Lucertola Caffetteria Caffetteria Prugna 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 Scimmia Diapositiva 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 Negozio di Cosmetici Negozio di Cosmetici negozio di cosmetici pinguino rinoceronte rinoceronte serpente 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 scogliattolo scogliattolo tigre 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 azienda agricola azienda agricola azienda agricola azienda agricola Prugna Prugna Scimmia Scimmia Diapositiva Diapositiva Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Pinguino Pinguino Rinoceronte Rinoceronte Serpente Serpente Scogliattolo Scogliattolo Tigre Tigre Azienda Agricola Azienda Agricola Laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Tartaruga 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 Lupo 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 Toro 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 Gatto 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 Pulcino Pulcino Pulcino. Pulcino. Mutta. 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 Cane. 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 Asino. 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 Hanatra. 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 Laboratorio linguistico. Tartaruga. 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 Lupo. Lupo. Toro Toro Gatto Gatto Pulcino Pulcino Mucca Cane Cane Asino Hanedra Hanedra Contadino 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 Rana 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 Capra Gallina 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 Cavallo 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 Gattino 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 maiale maiale coniglio pecora pecora contadino rana capra gallina cavallo gattino gattino topo maiale maiale coniglio coniglio pecora pecora tacchino tacchino cazzo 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 uccelli uccelli pipistrello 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 corvo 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 aquila gufo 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 cug senza cug gufo gufo guf gufo gufo gu gufo Uccelli Pipistrello Pipistrello Corvo Corvo Aquila Aquila Gufo Pappagallo Pappagallo Passero Cigno Ingoiare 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 picchio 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 falco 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 cuculo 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 nido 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 struzzo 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 Piccione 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 Bivone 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 pavone insetti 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 congelamento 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 ingoiare ingoiare picchio picchio falco cuculo cuculo nido nido struzzo struzzo piccione piccione pavone pavone insetti insetti congelamento congelamento formica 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 farfalla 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 cicala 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 gambero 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 libellula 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 Lombrico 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 Volare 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 Cavalletta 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 Coccinella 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 Zanzara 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 Formica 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 Farfalla Farfalla Cicala Gambero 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 Libellula Libellula Lombrico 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 Volare Volare Camerode Cavalletta Cormico Cavalletta Cavalletta Coccinella Coccinella Avvent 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 Mantide religiosa. Lumaca. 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 Ragno. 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 Rospo. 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 Animali marini. Animali marini. Animali marini. Animali marini. Mollusco. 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 Anguilla. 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 Medusa. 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 Aragosta. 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 Polpo. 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 Mantide religiosa. Mantide religiosa. La polpa. Lumaca. Lumaca. Lagno. Ragno Rospo Rospo Animali marini Animali marini Mollusco Mollusco Anguilla Anguilla Medusa Medusa Aragosta Aragosta Polpo Polpo Fota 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 Alga marina Alga marina Alga marina Alga marina Squalo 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 Cal 생 Calamaro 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 stella marina balena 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 fiori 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 croco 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 narciso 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 dente di leone dente di leone dente di leone dente di leone foca foca alga marina alga marina squalo squalo calamaro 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 stella marina stella marina balena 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 fiori fiori croco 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 narciso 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 dente di leone dente di leone dente di leone Ghiglio Viola del pensiero Viola del pensiero Viola del pensiero viola del pensiero rosa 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 girasole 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 tulipano tulipano spazio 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 alieno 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 cometa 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 costellazione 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 Terra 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 Ghiglio Ghiglio Viola del pensiero Viola del pensiero Rosa Girasole Tulipano Spazio Spazio Alieno Alieno Cometa Cometa Costellazione Costellazione Terra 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 Marte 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 Mercurio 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 Via Lattea Via Lattea. Luna. Nettuno. Stella del Nord. Stella del Nord. Stella del Nord. Pilutone. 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 Razzo. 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 Space Shuttle. Space Shuttle. Space Shuttle. Space Shuttle. Stella. Stella. Marte. Mercurio. Mercurio. Via Lattea. Via Lattea. Luna. Luna. Nettuno. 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 dritta. martille. Plessio. Planilla. Tabas. Cartoon. File Quad. Sole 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Nuvoloso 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 Freddo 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 Nebbioso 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 Caldo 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 Fulmine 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 Piovoso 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Nuvoloso Nuvoloso Freddo Freddo Nebbioso Nebbioso Caldo Caldo Fulmine Fulmine Piovoso Piovoso Nevoso Nevoso Tempestoso Tempestoso Soleggiato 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 Ventoso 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 Meise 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 Febbraio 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 Aprile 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 Junio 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 Lugia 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 Soleggiato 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 Ventoso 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 Mese Mese Junio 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 Aprile Potrebbe Potrebbe Giugno Giugno Luglio Luglio Settembre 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 Ottobre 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 Novembre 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 Dicembre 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 Giorno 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 Settimana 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 Domenica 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 Lunedì Martedì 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 Mercoledì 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 Settembre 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 giorno settimana domenica lunedì martedì mercoledì giuvedì giovedì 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 venerdì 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 sabato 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 primavera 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 estate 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 autunno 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 inverno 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 gli sport Gli sport Oka Calcio Giovedi Venerdì Sabato Primavera Estate Autunno Inverno Gli sport Gli sport Calcio Balletto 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 Pella canestro Pella canestro Pella canestro Pella canestro Bocse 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 Ciclismo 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 Aocchi su ghiaccio Pinga Ponghe Pinga Ponghe Pinga Ponghe Pinga Ponghe Rugby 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 Andare in barca Andare in barca Andare in barca Andare in barca Pazzinando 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 Sciare. Balletto. Balletto. Pella canestro. Pella canestro. Boxe. Boxe. Ciclismo. Ciclismo. A occhi su ghiaccio. A occhi su ghiaccio. Ping pong. Ping pong. Rugby. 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 Andare in barca. Andare in barca. Pattinando. Pattinando. Sciare. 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 Nuoto. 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 Panna volo. Panna volo. Panna volo. Panna volo. Sollevamento pesi. Sollevamento pesi Lotta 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 Giocattoli Bloccare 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 Carte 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 Bambola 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 Guanto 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 Puzzle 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 Nuoto Nuoto Pallavolo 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 Sollevamento pesi Sollevamento pesi Sollevamento pesi Lotta Lotta Pallavolo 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 Bambola Guanto Guanto Puzzle Puzzle Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Aquilone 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 Palla da calcio Palla da calcio Orsacchiotto Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Ape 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 Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Conchiglia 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 Delfino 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 Tv e film Tv e film Tv e film Aquilone Aquilone Palla da calcio Palla da calcio Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Ape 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 Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola giocattolo Conchiglia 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 Delfino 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 Strumenti Strumenti Fisermonica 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 NACCHERE VIOLONCELLO VIOLONCELLO CORO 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 FLAUTO CHITARRA CHITARRA ARMONICA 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 ARPA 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 STRUMENTI STRUMENTI FISARMONICA FISARMONICA NACCHERE NACCHERE VIOLONCELLO VIOLONCELLO CORO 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 BATTERIA BATTERIA FLAUTO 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 CHITARRA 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 ARMONICA ARMONICA ARPA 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 TAMBURELLO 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 TRIANGOLO TROMBA VIOLINO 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 XILOFONO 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 OCCUPAZIONI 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 Attrice Annunciatore Architetto Panettiere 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 Tamburello Tamburello Triangolo Triangolo Tromba Tromba Violino Violino Xilofono Xilofono Occupazioni Occupazioni Attrice Attrice Annunciatore Annunciatore Architetto Architetto Panettiere Panettiere Macellaio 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 Falegname Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Pupazzo di neve Pupazzo di neve Pupazzo di neve Pupazzo di neve Gigante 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 Compositore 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 Cucinare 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 Ballerino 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 Primo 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 Secondo Macellaio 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 Falegname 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 Disegnatore Di fumetti Disegnatore Di fumetti Pupazzo di neve Pupazzo di neve Pupazzo di neve Sedizzo di neve Secondo, secondo, terzo, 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 il quarto. Il quarto, quinto, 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 totale. Totale. Autista. Autista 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 Ingegnere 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 Esploratore Esploratore Pompiere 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 Pescatore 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 Numeri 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 Terzo Terzo Il quarto Il quarto Il quarto Quinto Quinto Totale Autista Autista Ingegnere Ingegnere Esploratore Esploratore Pompiere Pompiere Pescatore Pescatore Numeri Numeri Droghiere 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 Casalinga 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 Giudice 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 Avvocato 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 Mosaicista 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 Infermiera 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 Fotografo Fotografo Postino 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 Professore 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 Soldato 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 Droghiere Droghiere Casalinga Casalinga Giudice Giudice Avvocato Avvocato Musicista Musicista Infermiera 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 Fotografo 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 Postino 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 Professore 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 Soldato Soldato Pubblico Pubblico Ufficiale Pubblico Ufficiale Pubblico Ufficiale Pubblico Studioso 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 Ciudetto Scienziato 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 Segretario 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 Cantante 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 Sarto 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 Violenista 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 Cameriere Cameriera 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 Lavoratore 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 Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Studioso Studioso Scienziato Scenziato Segretario Segretario Cantante Cantante Sarto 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 Violenista Violenista Cameriere Cameriere Cameriera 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 Lavoratore Lavoratore Colori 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 Nero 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 Blu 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 Marrone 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 Oro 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 Verdi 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 Bianca. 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 Giallo. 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 Colori. Colori. Nero. Nero. Blu. Blu. Marrone. Marrone. Oro. Oro. Grigio. Grigio. Verde. Verde. Rosso. Rosso. Bianca. Bianca. Giallo. Giallo. Forme. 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 Cerchio. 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 conna cubo linea curva cilindro cilindro diamante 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 ellisse ellisse parallelogrammo parallelogrammo piramide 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 forme forme cerchio cerchio conno conno cubo cubo linea curva linea curva linea curva cilindro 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 diamante diamante ellis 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 cilindro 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 spire spire l spire le linea zig zag linea zig zag linea zig zag linea zig zag punto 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 angolo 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 centro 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 altezza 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 profondità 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 larghezza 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 Spirale. Spirale. Retta. Retta. Linea zigzag. Linea zigzag. Punto. Punto. Angolo. Angolo. Centro. Centro. Altezza. Altezza. Profondità. Profondità. Larghezza. Larghezza. Millimetro. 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 Centimetro. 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 metro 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 chilometro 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 Piedi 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 Romanziere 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 Miglio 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 Litro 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 Oncia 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 Libra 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 Millimetro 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 Centimetro Centimetro Metro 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 Kilometro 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 Milite Romance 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 Twente Romance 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 Miglio Litro Litro Oncia Oncia Libra Libra Uno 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 Due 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 Tre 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 Quattro Quattro Cinque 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 Sei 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 Sette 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 Otto Otto Nove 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 Dieci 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 U All Uno Due Due Tre Tre Quattro Quattro Cinque Cinque Sei Sei Sette Sette Otto Otto Nove Nove Dieci Dieci Metà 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 Trimestre Un terzo Un terzo Un terzo Un terzo Due terzi Due terzi Due terzi Due terzi Centesimo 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 Ventunesimo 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 Cento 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 Mille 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 Diecimila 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 Un milione Un milione Metà Metà Trimestre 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 Un terzo Un terzo Due terzi Due terzi Due terzi Due terzi Centesimo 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 Un CAN ENSめ Un Un Ved Word Un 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 Diecimila Diecimila Un milione Un milione Centomilioni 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 Le quantità Le quantità Le quantità Le quantità Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Una lattina di birra Una lattina di birra Una lattina di birra Una lattina di birra Una tazza di caffè Una tazza di caffè Una tazza di caffè Un bicchiere di latte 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 Un bicchiere Un bicchiere di latte Un bicchiere Un bicchiere Una tavoletta di cioccolato Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Una lattina di birra Una lattina di birra Una tazza di caffè Una tazza di caffè Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Farmacista Farmacista Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un paio di pantaloni Un paio di scarpe Un pezzo di torta Un pezzo di torta Un pezzo di torta Una fitte di pane Una fitte di pane Una fitte di pane Una fitte di pane Tempo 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 Argento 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 Orologia Orologia Cucu Orologia Cucu Cucu Orologia Cucu Minuto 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 Ora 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 mattina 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 un paio di pantaloni un paio di pantaloni un paio di scarpe un pezzo di torta una fitta di pane una fitta di pane tempo tempo argento orologio a cucu orologio a cucu orologio a cucu mattina mattina presidente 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 pomeriggio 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 sera sera notte notte drago drago fantasma fantasma sirena sirena mummia mummia unicorno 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 vampiro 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 presidente presidente pomeriggio pomeriggio sera sera notte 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 drago drago fantasma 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 sirena sirena mummia mummia unicorno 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 vampiro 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 strega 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 emozione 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 maria su am Impaurita. Divertita. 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 Arrabbiato. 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 Allegro. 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 Allegro Contentissimo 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 Deluso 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 Furioso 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 Contento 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 Strega Strega Emozione Emozione Impaurito Impaurito Divertito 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 Arrabbiato Arrabbiato Allegro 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 Contentissimo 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 Figurato Deluso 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 Furioso щitico Furioso Emozione Deluso Glück Financial solitario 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 pazzo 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 gioielliere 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 orgoglioso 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 triste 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 öğrenes soddisfatto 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 timido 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 sorpreso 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 sospetto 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 preoccupato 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 solitario pazzo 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 gioielliere gioielliere orgoglioso orgoglioso triste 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 soddisfatto soddisfatto timido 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 sorpreso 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 sospetto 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 preoccupato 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 chiamata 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 tu catturare i bis catturare r tonti catturare abbraccio abbraccio applaudire applaudire scalata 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 ansioso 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 guidare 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 colpire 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 chiamata trasportare trasportare catturare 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 abbraccio abbraccio su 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 sua su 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 tenere saltare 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 guarda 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 cercare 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 vittoria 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 notare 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 prendere prendere gettare gettare toccare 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 sporco tenere saltare guarda cercare vittoria notare prendere prendere gettare gettare toccare toccare sporco chiuso chiuso aperto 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 camminare lavaggio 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 scurt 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 diffic Difficile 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 Pulito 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 Giocare Tirare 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 Spingere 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 Chiuso Chiuso Aperto Aperto Camminare Camminare Lavaggio Lavaggio Sbucciare Sbucciare Difficile Difficile Pulito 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 Giocare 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 Spingere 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 Mettere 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 Leggere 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 Giro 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 Vela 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 Sbucciare Vedere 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 Mostrare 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 cantare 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 sedersi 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 mettere mettere leggere leggere giro giro correre correre vela vela graffiare graffiare vedere vedere mostrare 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 cantare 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 sedersi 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 dormire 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 schiocco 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 Occhiolino Scrivi Luce Luce Buio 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 Silenzioso Rumoroso Nuovo Dormire Dormire Schiocco Schiocco Fissare Fissare Occhiolino Occhiolino Scrivi Scrivi Luce Luce Buio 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 Silenzioso Silenzioso Rumoroso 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 Nuovo Nuovo vecchio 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 acuto noioso costoso costoso a buon mercato facile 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 asciutto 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 bagnato bagnato pieno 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 vuoto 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 noioso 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 costoso costoso a buon a buon mercato a buon mercato facile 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 asciutto asciutto bagnato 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 pieno pieno vuoto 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 veloce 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 presto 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 guardo guardati intorno guardati intorno guardati intorno guardati intorno giovane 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 morto forte forte ricco ricco veloce veloce lento presto presto in ritardo guardati intorno giovane giovane vivo vivo morto morto forte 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 ricco povero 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 debole debole addorment addormentato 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 sveglio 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 enorme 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 minuscolo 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 bellissimo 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 brutto grande grande piccolo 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 povero povero debole debole addormentato sveglio sveglio enorme enorme minuscolo minuscolo bellissimo bellissimo brutto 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 grande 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 piccolo piccolo magro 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 poco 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 magro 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 corto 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 di spessore di spessore di spessore largo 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 stretto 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 Alto Basso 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 Superficiale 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 Magro Magro Poco Poco Lungo Lungo Corto Corto Dispessore Dispessore Largo Largo Stretto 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 Alto Alto Basso Basso Superficiale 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 In profondità In profondità in profondità in profondità pesante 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 liscio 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 ruvido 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 lontano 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 vicino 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 morbido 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 dolce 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 ripido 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 Tradizione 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 In profondità In profondità Pesante Pesante Liscio Liscio Ruvido Ruvido Lontano Lontano Vicino Vicino Morbido Morbido Dolce Dolce Ripido Ripido Tradizione Tradizione È religioso È religioso È religioso È religioso Coscienza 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 Intelletto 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 Cultura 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 Civiltà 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 Privilegio Impulso Virtù Rivoluzione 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 Religioso Religioso Coscienza Coscienza Intelletto Intelletto Cultura Cultura Civiltà Civiltà Pregiudizio Pregiudizio Privilegio Privilegio Impulso Impulso Virtù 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 Rivoluzione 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 Stimolo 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 Ambizione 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 Vannità Vanità. Invidia. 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 Gelosia. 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 Fatica. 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 Passione. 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 Carestia. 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 Contare. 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 Arrendere. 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 Stimolo. Stimolo. Ambizione. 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 Vannità. Vannità. Invidia. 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 Gelosia. Gelosia. Fatima. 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 contare, arrendere, arrendere, origliare, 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 origliare. Calamità E evoluzione E evoluzione E evoluzione Ipocrisia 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 Personaggio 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 Metodo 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 Psicologia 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 Cavalleria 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 Letteratura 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 Responsabilità Origliare Calamità Evoluzione Ipocrisia Personaggio Metodo Psicologia Psicologia Cavalleria Cavalleria Letteratura Letteratura Responsabilità Responsabilità Sistema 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 Sfida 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 Monotonia Disonore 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 Lusso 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 Amacronismo Amacronismo Conquista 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 Intuizione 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 Panico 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 Sfida Monotomia Monotomia Disonore Disonore Lusso Lusso Amacronismo Amacronismo Conquista Conquista Assedio Assedio Intuizione Intuizione Panico Panico Universo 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 Critica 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 Influenza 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 Resistenza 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 Convenienza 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 Disagio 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 Esistenza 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 Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Compromesso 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 Prosperità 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 Universo universo critica critica influenza influenza resistenza resistenza convenienza convenienza disagio disagio esistenza esistenza forza d'animo forza d'animo compromesso compromesso prosperità prosperità sacrificio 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 superstizione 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 Sbirciare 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 Pizzico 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 Simpatia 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 Perseveranza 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 Disgusto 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 Monopoli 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 Specie Umidità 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 Sacrificio Sacrificio Superstizione Superstizione Sbirciare Sbirciare Pizzico Pizzico Simpatia Simpatia Perseveranza Perseveranza Disgusto Disgusto Monopolio Monopolio Specie Specie Umidità Umidità Candidato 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 Ambiente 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 Destino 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 Ostacolo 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 Accronto Proprietà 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 aumentare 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 diminuire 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 cortesia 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 teoria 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 medio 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 candidato candidato ambiente ambiente destino destino ostacolo ostacolo proprietà proprietà aumentare aumentare diminuire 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 cortesia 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 aspettan teoria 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 medio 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 Flip, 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 occhiata, occhiata, occhiata. Occhiata, comprensione, comprensione, comprensione. Avere, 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 avere. Difetto, difetto, difetto. Difetto, crisi. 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 Politica. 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 Affetto. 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 Omaggio. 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 Presumzione. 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 Occhiata. Comprensione. Avere. Avere. Difetto. Difetto. Crisi. Crisi. Politica. Politica. Affetto. Affetto. Omaggio. Omaggio. Presunzione. Presunzione. Ostilità. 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 Frustrazione. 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 Trionfo. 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 Odio. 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 Scopo. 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 Fantasia. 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 E' Disprezzo. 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 Convenzione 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 Armonia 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 Commento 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 Ostilità Frustrazione Frustrazione Trionfo Trionfo Odio Scopo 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 Convenzione Convenzione Armonia Armonia Convinto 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 Trucco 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 Tensione Inferno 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 Anima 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 Inquinnamento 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Filma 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 Avventura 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 Musicale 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 Meccanismo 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 Trucco Trucco Tensione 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 Inferno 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 Musicale Meccanismo Meccanismo Profumo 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 Orrore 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 Tema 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 Funzione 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 Rinascita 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 Libertà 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 Genio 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 Vocazione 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 Siete Infanzia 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 Profumo Profumo Orrore Orrore Tema Tema Funzione Funzione Rinascita Rinascita Libertà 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 Genio Genio Vocazione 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 Sete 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 Infanzia Infanzia Paradiso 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 Generosità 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 Tecnologia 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 Trettato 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 Vantaggio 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 Economia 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 Coraggio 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 CRIMINE PER CONTO DANNO DANNO PARADISO GENEROSITÀ TECHNOLOGIA TECHNOLOGIA TRATTATO TRATTATO VANTAGIO VANTAGIO ECONOMIA ECONOMIA CORAGIO CORAGIO CRIMINE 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 PER CONTO PER CONTO DANNO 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 GRADO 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 FOLIA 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 Circostanza Qualità Irritato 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 Selezionare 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 Ancora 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 Pietra Dritto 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 Grado Grado Follia Follia Sopravvivere Sopravvivere Circostanza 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 Qualità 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 Irritato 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 Selezionare Selezionare Ancora ancora pietra pietra dritto dritto stupido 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 coda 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 gusto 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 terribile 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 pensare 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 gola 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 strumento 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 argomento tradizionale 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 traffico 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 stupido stupido coda coda gusto gusto terribile terribile pensare pensare gola gola strumento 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 argomento argomento tradizionale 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 traffico traffico viaggio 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 turno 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 vacanza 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 vista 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 voce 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 volere voce volere fine settimana pesare pesare vincere vincere viaggio viaggio turno vacanza vacanza vista vista voce voce volere rifiuto rifiuto fine settimana fine settimana pesare pesare vincere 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 desiderio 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 sbagliato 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 capaci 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 sbagliato dolore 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 inserisci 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 sbagliato permettere solo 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 ambulanza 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 saggezza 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 saggio saggio desiderio desiderio sbagliato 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 capace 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 dolore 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 inserisci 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 permette permettere permettere solo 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 ambulanza ambulanza antenato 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 bellezza bellezza Bellezza. Bellezza. Manzo. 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 Amaro. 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 Bollire. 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 Biografia. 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 Bottiglia. Bottiglia. Bottiglia Bottiglia Limite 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 Di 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 Sopra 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 Antenato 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 Bellezza Bellezza Manzo Manzo Amaro Amaro Bollire Bollire Biografia Biografia Bottiglia Bottiglia Limite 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 Di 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 Sopra Sopra Eta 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 Fa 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo Modestia Avanti Avanti Quasi Quasi Arte Credere Credere Età Età Fa Fa Essere d'accordo Modestia Modestia Avanti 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 Quasi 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 Già Già Arte Arte Elemosinare Elemosinare Credere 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 Sotto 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 Conto Conto Soffio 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 Tavola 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 Prendere Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere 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 costruire occupato cura cura sotto conto soffio soffio tavola tavola adorazione adorazione prendere in prestito prendere in prestito parte inferiore parte inferiore costruire costruire occupato occupato cura cura quantità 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 castello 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 carità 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 secolo miracolo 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 rallegrare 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 quantità quantità castello castello carità carità leggenda leggenda commedia commedia barriera barriera gravità gravità secolo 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 miracolo miracolo rallegrare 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 scegliere scegliere occidentale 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 impiegato impiegato moneta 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 comune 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 orizzonte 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 gloria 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 tosse tosse nazione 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 masticare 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 scegliere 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 Documentario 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 Caos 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 Atteggiamento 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 Vigore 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 Pericoloso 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 Culto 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 Figlie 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 Dettaglio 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 Documentario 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 Caos Caos Atteggio Atteggio Atteggiamento Atteggiamento Culto Figlie Figlie Dettaglio Dettaglio Diario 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 Gravitazione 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 Diverso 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 Rabbia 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 Incubo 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 Discutere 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 sognare far cadere durante facilmente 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 diario diario gravitazione gravitazione diverso diverso rabbia rabbia incubo incubo discutere discutere sognare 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 far cadere far cadere durante durante facilmente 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 sforzo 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 elementare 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 accedere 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 esempio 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 eccellente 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 esercizio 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 esperienza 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 estendere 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 fatto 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 furia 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 il sforzo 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 elementare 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 accedere accedere Esempio Esempio Eccellente Eccellente Esercizio Esercizio Esperienza Esperienza Estendere Fatto Furia Fallire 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 Famoso Famoso Favore Favore Base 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 Soggetto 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 Eredità Eredità Sentire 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 Deserto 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 Guarire Arresto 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 Fallire Fallire Famoso Famoso Favore Favore Base Base Soggetto Soggetto Eredità Eredità Sentire Sentire Deserto Deserto Guarire Guarire Arresto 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 Concentrarsi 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 Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Indovina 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 Abitudine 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 accadere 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 salute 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 casco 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 utile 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 nascondere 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 storia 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 Concentrarsi Congratularsi con Indovina Abitudine Accadere Salute Casco Utile Utile Nascondere Nascondere Storia Storia Buco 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 Onesto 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 Onore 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 Fretta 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 Male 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 Onore Imaginare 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 Inventare. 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 Lavoro. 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 Aderire. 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 Buco. Buco. Onesto. Onesto. Onore. Onore. Però. Però. Fretta. Fretta. Male. Male. Immaginare. Immaginare. Inventare. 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 Lavoro. Lavoro. Aderire. Aderire. Chiave. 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 Condurre. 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 Partire. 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 Sinistra. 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 Linea. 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 Ascolta. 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 Serratura. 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 Perdere. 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 Importa. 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 Pasto. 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 Chiave. Chiave. Condurre. Condurre. Partire. Partire. Sinistra. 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 Linea. Linea. Ascolta. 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 Serratura. Serratura. Perdere. Perdere. Importa. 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 Pasto. Pasto. Significare. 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 Mezzo. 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 Sbaglio. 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 Mescolare. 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 Bisogno. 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 Vicino di casa. Vicino di casa. Nipote. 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 romanzo ufficiale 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 significare significare mezzo mezzo sbaglio sbaglio mescolare mescolare bisogno bisogno vicino di casa vicino di casa nipote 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 nessuno nessuno romanzo ufficiale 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 ordine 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 proprio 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 panna Pan. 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 Periodo. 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 Posto. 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 Pianta. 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 Piacere. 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 Polo. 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 Gentile. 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 Opinione. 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 Ordine. Ordine. Proprio. Proprio. Panna. Panna. Periodo. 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 Posto. Posto. Pianta. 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 Piacere. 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 Polo. Polo. Gentile. Gentile. Inquinare. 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 Cartolina. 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 Versare. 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 Energia. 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 Pratica. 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 Scienza. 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 Odore. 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 Recuperare. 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 Comando. Avvisare. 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 Inquinare. Inquinare. Cartolina. Cartolina. Versare. Versare. Energia. Energia. Pratica. Pratica. Scienza. Scienza. Odore. Odore. Recuperare. Recuperare. Comando. Comando. Avvisare. Avvisare. Eseguire. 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 Superare. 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 Pentirsi. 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 Predire. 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 Evitare. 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 Abolire. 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 Svelare. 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 Persuadere Sguardo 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 Trasmissione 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 Eseguire Eseguire Superare Superare Pentirsi Pentirsi Predire Predire Evitare Evitare Abolire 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 Svelare Svelare Persuadere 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 Sguardo Sguardo Trasmissione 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 Rifiutare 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 Trascurare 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 infastidire pubblicazione dimettersi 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 imporre imporre vivace vivace dimettersi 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 Smettere. Prevalere. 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 Rifiutare. Rifiutare. Trascurare. Trascurare. Infastidire. Infastidire. Pubblicazione. Pubblicazione. Dimettersi. Dimettersi. Imporre. Imporre. Vivace. Vivace. Disporre. Disporre. Smettere. Smettere. Prevalere. Prevalere. Iniziale. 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 iniziale fusione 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 movimento movimento quartiere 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 straripamento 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 proporre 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 ricordare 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 Limitare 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 Rimanere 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 Gamma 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 Iniziale Iniziale Fusione Fusione Movimento Movimento Quartiere Quartiere Straripamento Straripamento Proporre Proporre Ricordare Ricordare Limitare Limitare Rimanere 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 Gamma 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 Professione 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 Autorizzazione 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 Proteggere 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 Individuare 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 Decorare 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 Futuro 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 Città Natale Città Natale Città Natale Città Natale Lotto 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 Macchina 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 Medicina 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 Professione Professione Autorizzazione Autorizzazione Proteggere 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 Individuare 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 Decorare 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 Città Città Natale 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 Natura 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 Animale domestico Animale domestico Animale domestico Animale domestico Persona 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 Necessario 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 Febbre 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 Combattimento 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 Fuoco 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 Fresco Regalo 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 Abilità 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 Natura Natura Animale domestico Animale domestico Persona Persona Necessario Necessario Febbre Febbre Combattimento Combattimento Fuoco Fuoco Fresco Fresco Regalo Regalo Abilità Abilità Passatempo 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 Bruciare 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 Contanti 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 Azienda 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 Controllo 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 Pregare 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 Presente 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 Problema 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 Promettere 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 Rilassare Passatempo Passatempo Bruciare Bruciare Contanti Contanti Azienda Azienda Controllo Controllo Pregare Pregare Presente Presente Problema Problema Promettere Promettere Rilassare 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 Ricorda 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 Riparazione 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 Ripetere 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 Principale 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 Spiegazione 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 Resa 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 Giovanile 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 Anormale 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 Annuncio Annuncio Pubblicitario Annuncio Pubblicitario Annuncio Pubblicitario Attuale Ricorda Riparazione Ripetere Principale Spiegazione Resa Resa Giovanile Giovanile Anormale Anormale Annuncio pubblicitario Annuncio pubblicitario Attuale Attuale Disastro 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 Unico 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 Scaltro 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 Suola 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 Tenero Tenero Nativo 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 Sacro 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 risoluto antico formazione scolastica formazione scolastica disastro unico scaltro scaltro suola suola tenero tenero nativo nativo sacro risoluto risoluto antico formazione scolastica formazione scolastica preda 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 crescita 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 giustizia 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 ruolo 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 attenzione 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 temperatura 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 nozione messa a fuoco modalità preda crescita giustizia ruolo media attenzione temperatura temperatura nozione messa a fuoco messa a fuoco modalità modalità spese spese dipendenza dipendenza effetto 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 contatto contatto veleno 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 soggezione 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 Controversia Governo Regola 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 Sicuro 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 Spese Spese Dipendenza Dipendenza Effetto Effetto Contatto Contatto Veleno Veleno Soggezione Soggezione Controversia Controversia Governo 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 Regola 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 Sicuro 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 Sale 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 Salve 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 Punto Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Parecchi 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 Parcchi Parecchi Parecchi Condividere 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 Splendere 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 Semplice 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 Da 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 Singolo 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 Sale Sale Salvare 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 Punto Punto Condanna Condanna Frase Condanna Frase Parecchi Parecchi Condividere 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 Da Singolo Singolo Scivolare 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 Intelligente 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 Fumo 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 Risolvere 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 DOLORANTE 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 Suono RUMORE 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 ROLORANTE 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 intelligente fumo fumo risolvere dolorante dolorante suono suono rumore rumore parlare parlare sillabare sillabare trascorrere trascorrere francobollo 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 sorpresa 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 stanco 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 paura intelligenza intelligenza incontrare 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 processi grattacielo a voce alta a voce alta a voce alta incontro incontro francobollo francobollo sorpresa stanco stanco incontrare incontrare processi processi grattacielo grattacielo a voce alta a voce alta a voce alta incontro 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 spesso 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 eterno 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 a distanza a distanza a distanza a distanza a distanza qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta membro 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 annuale origine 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 decennio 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 germe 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 pomer spesso ab eb o ab a distanza qualche volta membro annuale origine decennio germe definizione definizione sud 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 passato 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 prezioso prezioso prosa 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 aritmetica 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 amiraglio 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 riga istruttivo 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 influenzare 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 Matrimonio Sud Passato Prezioso Prosa Aritmetica Amiraglio Amiraglio Riga Riga Istruttivo Influenzare Influenzare Matrimonio Matrimonio Gioiello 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 Rifugio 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 Biologo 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 Assistere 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 Neutro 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 Autore Unanime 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 Nutrizione Nutrizione Grassetto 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 Pari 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 Gioiello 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 Rifugio Rifugio Biologo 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 Assistere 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 Neutro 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 Autore Autore Unanime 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 Nutrizione Nutrizione Grassetto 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 Pari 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 Contemporaneo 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 Marina Militare Marina Militare Storico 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 Creatura Simbolo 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 Globo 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 Finzione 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 Maschio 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 Laboratorio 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 Immaginazione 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 Contemporaneo Contemporaneo Marina militare Storico Creatura Simbolo Globo Globo Finzione Finzione Maschio Maschio Laboratorio Laboratorio Immaginazione Immaginazione Cellula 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 Onestà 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 Rango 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 Powers Spezzatura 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 Fondo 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 Aiuto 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 Revisione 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 Ritmo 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 Cellula Cellula Onestà Onestà Indipendenza Indipendenza Rango Rango Fortuna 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 Spezzatura Spezzatura Fondo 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 Aiuto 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 Revisione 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 ritmo ritmo suolo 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 progetto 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 tracciare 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 reliquia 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 mistero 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 tendenza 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 palcoscenico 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 Mito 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 Unione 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 Seme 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 Suolo Suolo Progetto Progetto Tracciare Tracciare Reliquia Reliquia Mistero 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 Tendenza Tendenza Palcoscenico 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 Mito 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 Unione Unione Seme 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 Fidanzamento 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 insetto pulsante campagna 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 campione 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 bacchette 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 pulire pulire allenatore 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 Bussola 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 Concorso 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 Fidanzamento Fidanzamento Insetto Insetto Pulsante Pulsante Campagna Campagna Campione Campione Bacchette Bacchette Pulire Pulire Allenatore Allenatore Bussola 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 Concorso Concorso Continua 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 Difficoltà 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 Aspettarsi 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 Alimentazione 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 Volo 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 flusso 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 scemo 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 congelare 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 amicizia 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 fumo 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 continua continua difficoltà difficoltà aspettarsi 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 alimentazione alimentazione volo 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 flusso flusso scemo e siamo Remember sposti congelare la parola Amicizia Fumo Mobilia Guadagno Galleria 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 Raccogliere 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 Guardia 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 In generale In generale In generale In generale Invitare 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 Articolo Gioia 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 Giuria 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 Mobilia Mobilia Guadagno Guadagno Galleria Galleria Raccogliere Raccogliere Guardia Guardia In generale In generale Invitare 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 Articolo Articolo Gioia Gioia Giuria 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 Ragazzo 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 Regno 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 Conoscenza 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 Rifiuti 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 Assomiglia a Assomiglia a Assomiglia a Assomiglia a Essere buono per Essere buono per Essere buono per Essere buono per Rivista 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 Gestire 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 Sposare Carne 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 Ragazzo Ragazzo Regno Regno Conoscenza Conoscenza Rifiuti Rifiuti Assomiglia a Assomiglia a Essere buono per Essere buono per rivista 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 gestire Gestire Sposare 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 Carne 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 Memoria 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 Microscopio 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 Mezzanotte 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 Stagione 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 Bordo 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 Stadio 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 Università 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 Dieta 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 Mente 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 Missione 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 Memoria Microscopio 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 Mezzanotte Mezzanotte Stagione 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 Bordo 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 Stadio Stadio Stagione Unito Unito Stagione Stagione Missione Attività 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 Passaggio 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 Passeggeri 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 pace percento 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 foto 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 esca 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 trappola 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 possibile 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 attività attività passaggio passaggio passeggeri passeggeri pace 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 percento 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 foto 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 esca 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 eleganza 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 trappola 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 possibile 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 polvere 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 lode lode preparare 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 indossare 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 ricevere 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 ritorno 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 romanza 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 maleducato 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 corsa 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 scientifico polvere polvere lode lode preparare preparare indossare indossare ricevere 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 ritorno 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 inizare ritorno romanza ritorno romanza ritorno 의�ica maleducato corsa scientifico dati dati abbandonare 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 grato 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 serra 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 favola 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 servizio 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 assonnato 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 velocità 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 speziato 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 assonnato sommario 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 dati dati abbandonare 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 e spazio e e e Servizio Assonnato Velocità Speziato Sommario Passo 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 Cannuccia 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 Massimo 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 Curva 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 Allungare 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 Stile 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 Riuscito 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 Cri Biglietto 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 Sospiro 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 Passo Cannuccia Cannuccia Massimo Massimo Curva Curva Allungare Allungare Stile Stile Riuscito Riuscito Dire una bugia Dire una bugia Biglietto Biglietto Sospiro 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 Guaio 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 Impresa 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 Svegliare. Nozze. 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 Bronzo. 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 Strato. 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 Bestia. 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 Attivo. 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 Di sicuro. Di sicuro. Di sicuro. Di sicuro. Di sicuro. Motivo. Guaio. Guaio. Impresa. Impresa. Svegliare. Svegliare. Nozze. Nozze. Bronzo. Bronzo Strato Strato Bestia Bestia Attivo Attivo Di sicuro Attacco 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 Morire di fame Morire di fame Simboleggiare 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 Versaglio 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 Divario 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 Ruga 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 Agonia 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 Curios Curiosità Interesse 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 Attacco Attacco Morire di fame Simboleggiare Simboleggiare Bersaglio Bersaglio Divario Ruga Ruga Riverenza Riverenza Agonia Agonia Curiosità Curiosità Interesse Interesse Diavolo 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 Barbaro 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 Raccolto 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 Perdonare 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 Emergere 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 Caricatura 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 Magia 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 Spada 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 Arma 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 Veicolo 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 Diavolo Diavolo Barbaro Barbaro Raccolto Raccolto Perdonare Perdonare Emergere Emergere Caricatura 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 Magia Magia Spada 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 Arma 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 Veicolo Veicolo Bomba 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 Benessere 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 schema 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 pompa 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 moltitudine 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 avidità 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 pelle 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 benedire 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 scambio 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 bomba benessere benessere cose cose schema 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 pompa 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 moltitudine moltitudine avidità avidità inizoi pelle cortina pelle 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 bene dire penEdire benedire ciò per LE ge Scambio Unificare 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 Esplorare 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 Risiedere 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 Riserva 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 crosta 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 cessare trasmettere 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 sfondo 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 sopravvivenza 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 affitto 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 unificare unificare esplorare esplorare risiedere risiedere riserva riserva crosta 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 cessare cessare trasmettere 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 sfondo trasmettere Completare Stampare Stampare Creativo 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 Pericolo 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 Scuotere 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 Distruggere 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 Guadagnare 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 elettricità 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 dissolvenza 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 colpa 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 completare completare stampare stampare creativo creativo pericolo pericolo scuotere scuotere distruggere distruggere guadagnare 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 elettricità elettricità dissolvenza dissolvenza colpa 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 maniglia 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 Eroe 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 Insistere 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 Giunca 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 Lunghezza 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 Al giorno d'oggi Afferrare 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 Rendersi Rendersi Conto Rendersi Conto Rendersi Conto Gianere Eccanere Eccanere Maniglia Eroe Insistere Giunca Lunghezza Al giorno d'oggi Afferrare Rendersi conto Rendersi conto Genere Genere Eccanere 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 Eccanere